Dove si aggirano furtivi e curiosi. Qui nel profondo presso l'acqua scura viveva il vecchio Gollum, un essere piccolo e viscido. Non so da dove venisse, né chi o cosa fosse. Era Gollum, scuro come l'oscurità stessa, eccezion fatta per due grandi occhi rotondi e pallidi nel viso scarno. Aveva una barchetta e silenziosamente la spingeva sul lago, perché di un lago si trattava, profondo e terribilmente freddo. Come Reni egli usava i suoi larghi piedi che penzolavano fuori dal bordo, ma non produceva mai nemmeno un'increspatura. Lui no. Coi suoi pallidi occhi cercava pesci ciechi che afferrava con lunghe dita, veloci come il pensiero. Gli piaceva pure la carne. Trovava di suo gusto anche gli orchi, quando poteva procurarsene. Ma stava ben attento a che non lo scoprissero. Li strangolava salendoli alle spalle, qualora scendessero da soli in qualche punto vicino all'orlo dell'acqua, mentre egli era in cerca di una preda. Lo facevano molto di rado, però, perché avevano la sensazione che qualcosa di sgradevole si nascondesse strisciando là sotto, proprio alle radici della montagna. Erano giunti fino al lago, molto tempo addietro. Quando avevano scavato le loro gallerie, e avevano scoperto di non poter avanzare oltre, sicché le loro strade in quella direzione finivano lì. E non c'era nessun motivo per passare da quelle parti, a meno che non venisse ordinato dal grande orco. Talvolta, infatti, gli veniva voglia di mangiare pesci di lago, e talvolta né gli orchi né i pesci tornavano indietro. Gollum viveva per la precisione su un isolotto roccioso e sdrucciolevole in mezzo al lago. Ora stava osservando Bilbo da lontano, con i suoi pallidi occhi telescopici. Bilbo non poteva vederlo, ma lui era molto incuriosito da esso, perché poteva facilmente constatare che non aveva niente a che fare con un orco. Gollum salì in barca e schizzò via dall'isolotto, mentre Bilbo sedeva sulla sponda, tutto abbattuto per essere giunto ormai alla fine del proprio cammino e delle proprie risorse. Improvvisamente ecco arrivare Gollum, sussurrando e similando. Benedicici e aspergici, mio tessoro! Mi sa che questa è carne di prima scelta! Finalmente un bocconcino prelibato! Gollum! E quando disse Gollum, deglutì, con un orribile rumore di gola. Era questa la ragione del suo nome, sebbene egli chiamasse sempre se stesso con mio tesoro. L'Hobbit balzò quasi fuori dalla pelle quando il sibilo gli giunse alle orecchie e improvvisamente vide quegli occhi pallidi che sporgevano verso di lui. Chi sei? disse, piantandogli la spada davanti. Cosa sarà mio tesoro? Sussurrò Gollum, che si rivolgeva sempre a se stesso, non avendo mai nessun altro con cui parlare. Era venuto proprio per scoprire questo, poiché al momento in verità non aveva molta fame, solo curiosità. Altrimenti avrebbe prima agguantato e poi sussurrato. Sono il signor Bilbo Beckins. Ho perso i nani, ho perso lo stregone e non so dove sono. Ne mi importa di saperlo, se solo riesco a uscire da qui. Cos'hai in mano? disse Gollum, guardando la spada che non gli piaceva affatto. È una spada, una lama che fu forgiata a gondolin. Shhh! disse Gollum e si fece educatissimo. Forse si siede qui e chiacchierà un pochettino con mio tesoro. Gli indovinelli gli piacciono? Forse gli piacciono, non è vero? Era ansioso di mostrarsi amichevole, almeno per il momento. E finché non avesse saputo di più sulla spada e sull'Hobbit, se fosse veramente solo, se fosse buono da mangiare e se lui, Gollum, avesse veramente fame. Gli indovinelli erano la sola cosa che gli fosse venuta in mente. Porli e talvolta scioglierli era l'unico gioco a cui avesse mai giocato. In un passato molto lontano, prima di perdere tutti i suoi amici e di essere scacciato via, solo. E di discendere furtivamente nelle tenebre, nella profondità della montagna. Benissimo, disse Bilbo, che era ansioso di mostrarsi d'accordo finché non avesse saputo qualcosa di più su quell'essere, se fosse solo, se fosse aggressivo o affamato, e se fosse un amico degli orchi. Oh, comincia tu, disse, perché non aveva avuto il tempo di pensare a un indovinello. Così Gollum si bilò. Radici invisibili, più in alto degli alberi sta, lassù, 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 fra le nuvole va, ma tuttavia mai crescerà. È facile, disse Bilbo. È la montagna, penso. Indovina così facilmente! Deve fare a gara con noi mio tesoro! Se il tesoro domanda e lui non risponde, lo mangiamo. Se lui domanda e noi non rispondiamo, allora facciamo quello che vuole, eh? Noi gli faremo vedere la via d'uscita, sì? D'accordo, disse Bilbo, non osando contraddire e spremendosi disperatamente le meningi per farsi venire in mente qualche indovinello che potesse salvargli la vita. Trenta bianchi destrieri su un colle rosso. Battono. Mordono. A più non posso. Ma stanno fermi e fieri. Questo fu tutto quello che gli venne in mente. Non riusciva a pensare ad altro che mangiare. Era per giunta un enigma vecchio e Gollum sapeva la risposta, proprio come voi. Bazzicole, bazzicole, si bilò. I denti, i denti mio tesoro! Ma noi ne abbiamo solo sei. Poi pose il suo secondo indovinello. Non ha voce e grita fa, non ha ali e ha volo va, non ha denti e morsi da, non ha bocca e versi fa. Un attimo! gridò Bilbo, che stava ancora pensando con angoscia al fatto di essere mangiato. Per fortuna una volta aveva già sentito qualcosa di abbastanza simile e recuperando le proprie facoltà mentali gli venne in mente la risposta. Il vento! Il vento, naturalmente! Disse. E fu così contento che ne inventò uno lì per lì. Questo metterà in imbarazzo questa repellente creatura sotterranea. Un occhio in un azzurro viso vide un altro occhio dentro un verde viso. Come me è quell'occhio, ma è laggiù, mentre il mio occhio se ne sta quassù. Disse Gollum. Era stato sottaterra per tanto tempo che ormai andava dimenticandosi quel tipo di cose, ma proprio quando Bilbo cominciava a sperare che quello sgorbio non sapesse rispondere, Gollum riportò a galla ricordi dei tempi lontani quando viveva con la nonna in un altro sull'argine di un fiume. Sì, sì, mio tessoro! Disse. Vuol dire il sole sulle margherite? Ma quel tipo di indovinelli che riguardavano le cose normali e comuni lo stancavano. Inoltre gli ricordava giorni in cui era stato meno solo, spreggevole e meschino e questo lo indispettì e per di più gli fece anche venire fame. Così questa volta tentò qualcosa di più difficile per riempirsi la pancia. Vedere non si può e nemmeno provare. Udire non si può e nemmeno fiutare. Sta sotto i colli dietro le stelle riempi ogni vuoto e tutte le celle viene per primo ultimo se ne va. A vita e a riso termine dà. Sfortunatamente per Gollum Bilbo aveva già udito qualcosa di simile e comunque la risposta si trovava tutto attorno a lui. Il buio? Disse. Senza neanche grattarsi la testa o sforzarsi mentre ci pensava. non ha coperchio chiave né cerniera eppure è scrigno che cela una dorata sfera. Fu questa la sua domanda tanto per guadagnare tempo finché non fosse riuscito a escogitare un indovinello davvero difficile. Pensava che quello fosse proprio roba da bambini anche se Gollum non l'aveva posto nella solita forma. ma per Gollum si rivelò un brutto enigma si bilò tra sé e sé ma non rispose borbottò e farfugliò dopo un po' Bilbo si spazientì e disse beh e allora? La risposta non è un bollitore sul fuoco come sembra che tu pensi a giudicare dal rumore che fai. Dacci un po' di tempo che ci dia un po' di tempo mio tesoro beh disse Bilbo dopo avergli dato un bel po' di tempo che ne diresti di rispondere? Ma all'improvviso Gollum si ricordò di quando rubava dai nedi molto tempo dietro e sedeva sotto l'argin del fiume insegnando a sua nonna come succhiare Sss Sì le uova si bilò sono le uova poi domandò vive senza respirare freddo come morte pare sempre astetato mai abbeverato a una corazza che mai ha tintinnato a sua volta pensava che quello fosse un indovinello facilissimo già che la risposta era costantemente al centro dei suoi pensieri ma sul momento non gli era venuto in mente niente di meglio tanto l'aveva messo in agitazione la domanda sulle uova tuttavia era un enigma imbarazzante per il povero Bilbo che non aveva mai avuto niente a che fare con l'acqua fin quando aveva potuto farne a meno immagino che sappiate la risposta naturalmente o che possiate indovinarla in un batter d'occhi dal momento che ve ne state comodamente seduti a casa e il rischio di venire mangiati non turba minimamente i vostri pensieri Bilbo si sedette si schiarì la gola un paio di volte ma non diede nessuna risposta dopo un po' Gollum cominciò a similare tra sé e sé con gioia è gustoso mio tesoro è gustoso è squisitamente croccante nell'oscurità cominciò a scrutare Bilbo e Bilbo disse rabbrividendo un attimo poco fa ti ho dato tutto il tempo che volevi per pensare si deve sbrigare si deve sbrigare disse Gollum accingendosi a scendere dalla barca per avvicinarsi a Bilbo ma quando mise in acqua il suo lungo piede palmato un pesce ne saltò fuori spaventato e cadde sull'alluce di Bilbo e gli disse è freddo e viscido così indovinò il pesce il pesce è il pesce Gollum fu terribilmente deluso ma Bilbo gli pose subito un altro indovinello così Gollum dovette risalire sulla barca a pensare senza gambe sta su una gamba due gambe vi siede accanto su tre gambe quattro gambe ne prende un po' non era il momento migliore per fare quell'indovinello ma Bilbo aveva fretta così Gollum avrebbe stentato a risolverlo se gliel'avesse fatto in un altro momento stando alle cose come stavano parlando cioè di pesci senza gambe non era proprio tanto difficile e indovinato questo il resto era facile un pesce su un tavolinetto un uomo a tavola seduto su uno sgabbello e il gatto mangia le rische questa è ovviamente la soluzione e Gollum ci arrivò ben presto poi pensò che fosse arrivato il momento di domandare qualcosa di più difficile e disse questa cosa ogni cosa divora besti e uccelli fauna e flora il ferro mangia l'acciaio sgretola la dura pietra infine sgretola distruggerè paesi abbatte le alte vette rende piatte il povero Bilbo sedeva nel buio pensando agli orribili nomi di tutti i giganti e orchi di cui avesse mai sentito parlare nelle fiabbe ma nessuno di loro aveva fatto tutte quelle cose cominciò a empaurirsi questa era una gran brutta cosa se si deve pensare Gollum cominciò a scendere dalla barca si calò in acqua e sguazzò verso la riva Bilbo poteva vedere i suoi occhi farsi più vicini la lingua sembrava essergli si seccata in gola voleva urlare dammi più tempo dammi più tempo ma tutto ciò che gli uscì dalla bocca era solamente una parte della frase e disse tempo tempo Bilbo si era salvato per mera fortuna perché era proprio quella la soluzione Gollum fu deluso ancora una volta e adesso cominciava ad arrabbiarsi e stancarsi del gioco che gli aveva fatto venire una fame tremenda si sedette al buio vicino a Bilbo ciò mise l'obbit terribilmente a disagio e mentalmente sottosopra deve farci una domanda mio tessaro sì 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 ancora una sola domanda a cui rispondere sì disse Gollum ma Bilbo non poteva assolutamente pensare ad alcuna domanda con quel coso brutto freddo e umido seduto accanto a lui che lo toccava e palpava con le sue zampacce si grattò la testa si diede dei pizzichi e in vano non gli veniva in mente proprio niente se se si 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 si